Con lo sforzo febbrile, godo quando qualcuno mi capita a portata d'insulto. Sono un cacciatore di idioti. Quando ne incontro uno in televisione dove mi chiamano perché faccio spettacolo, l'idiota non ha pace e quando torna a casa vive gramo perché la mia cultura intelligenza, sublimi ed aggressive, lo hanno distrutto. Con lo sforzo febbrile della mia rabbia mi sono fatto un nome. Poche volte riconosco che anche l'idiota ha ragione. Nella condizione umana è vera una cosa e il suo contrario, ma non lo ammetto e con la gola arsa urlo i miei insulti all'idiota, tra i presenti vicini e lontani. Poche volte intravedo la fiammella sacra del rispetto umano, ma subito il buio del disprezzo alla meglio e il mio sentire spira nel bacio di un insulto più bello.